Uuuui! Andremo su queste pressure plate E compareremo qui Qui ci sono le sfide contro gli altri giocatori Noi in poche parole dobbiamo Sopravvivere e uccidere tutti i nostri avversari Ovviamente andando all'isoletta al centro Avremo cose in più Ad esempio non lo so Ci saranno cose speciali Tipo la spada di diamante Dipende sono abbastanza random le cose E niente iniziamo Ok la caduta all'inizio non ce la conta Altrimenti saremmo già morti da un botto Di tempo Allora direi di prendere tutta questa roba Metteci il cappelletto questo La spada va qua Anche il cappello si Ok questo serve Ok Iniziamo un po' a scavare Perché se non sbaglio Qui dovrebbe esserci Una fottuta Ah prima di tutto il legno Che serve sempre Ora ci ho pensato E dobbiamo stare attenti Ai nostri avversari Che Come cazzo Ah vabbè quello aveva le enderpearl C'è già arrivato la madonna santissima Sicuramente aveva le enderpearl Si perché si possono anche acquistare le enderpearl Voi dite come le acquistate E guadagnando i punti nel gioco Acquistate le enderpearl E si possono acquistare anche tanti altri oggetti Allora dobbiamo avere un po' di tattica Prima di tutto Direi di farci Dato che la spada di ferro Ce l'ho E c'ho anche altri due ringotti di ferro Direi di farci Un bel Comunque il legno lo sto prendendo Anche perché se voglio attraversare Ho del legno con cui Ho un supporto Diciamo Ho dei cubi con cui attraversare Attraversare Tranquillamente la zona Ok Ecco mettiamo qua Facciamoci 48 Vabbè sono abbastanza poche Però fa niente Facciamoci questo Ok La palla si faceva così se non ho sbaglio Ma c'è un Infatti c'è un 2 Bug Bug in diretta No Com'è Come si faceva la palla No Ah oh mio dio Quanto sono stupido Devo fare prima gli sticky Oh mio dio Ma così no Così faccio la spada La palla era così Sì esatto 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 A me che borda Oh Lag del server Vabbè è normale Sto registrando Sto facendo un casino di cose Ci ho connesso un torrent E roba del genere Perché Sto scaricando Un album Che non trovavo da nessuna parte Nemmeno Volevo acquistarlo Ma non trovavo da nessuna parte Come acquistarlo Ho detto vabbè va A sto punto Lo scarico da torrent Perché Lo volevo a tutti i costi E non c'avevo voglia di comprare il disco originale Lo comprerò Però ora Volevo ascoltare assolutamente queste canzoni Dato che non le trovavo da nessuna parte E comunque io sono contro L'illegalità Lo dico a priori Io so che comprerò L'album Lo so Ne sono sicuro Comunque Senza entrare in questi discorsi Se ti puoi cerco di prendere quello E cerchiamo di farlo cadere Mamma mia Sono un grande Sono un grande Sono un grande No Cazzo Sono un coglione Ho lasciato Il blocco maiuscolo Vabbè dai Vabbè dai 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 La prima è andata male La seconda andrà meglio Andrà meglio Ne sono sicuro Ne sono sicuro No non è vero niente Madonna che sfiga di merda Che sfiga di merda Che palle però Non vale Non vale Come cazzo ho fatto a lasciarlo Vabbè che non gioco da un casino di tempo a pc Però arrivare a questi livelli Dai Vabbè prendiamo tutto Ci può servire tutto Allora Una spada la mettiamo qua Intanto scaviamo Perché Se fanno lo stesso trucco Che ho fatto io prima A me Mi fanno sbalzare fuori No ma che cazzo c'ho C'ho il piccone Perché scavo con le mani Sono un genio anch'io però eh Vedi Eh quello mi ha già fatto cadere Per fortuna che Ho usato la tecnica Del maligno Malvagio Non è vero Non ha nessun nome Questa tecnica Vabbè Però Sti cazzis Quelli si guardano Gay ingenui No non lo fai cadere Non ti preoccupare Non sai quante volte C'ho provato io A fare così E avere la tecnica La tecnica Questo mi vuole fottere E ti ho fottuto Io Aspetta Forse ho fatto anche quello No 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 Quanto cazzo lo devo mettere alto Madonna Lo devo mettere altissimo Per farlo Per fotterlo Poi c'ho anche le uova Ora che ci faccio caso Questo non viene secondo me Cosa faccio Cosa faccio Oh io c'ho le frecce Mi posso fare l'arco No Cazzo Non ho il legno Porca puttana Eh Madonna Santissima questo Ma si appara Eh ma sei stupido No Non l'ho preso Attacco Attacco Vaffanculo Schiotta Schiotta E uuuu Madonna mia Scusate ragazzi Adesso sarò zitto Per un casino di tempo Ma stavo ragionando a una tecnica Per fotterlo E ci sono riuscito Alla grande Non mi hanno lasciato niente Questi bastardi Allora io direi Allora a questo punto Di andare Nell'isola centrale Senza lasciare il cap lock Come un deficiente Il block maiuscolo Quello che che è Ok Vai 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 Quasi Aspetta Che ci arrivo Olè E ci arriva E ci arriva Oh siamo rimasti in due In due In due Grande Grande Ottimo Ottimo Qua ci facciamo una base Per non cadere Ottimo Qua ci mettiamo I blocchi Per non ci Fottere nella lava Ottimo Ok A posto Ok Allora Prendiamo un po' Eh ma non c'è niente di buono Vabbè queste qua le prendiamo Qua che c'è Altre palline Niente di buono Aspetta Ragniatela Posso farci le C'è un cazzo di arco Faccio prima così Uh Aspetta Aspetta che l'ho fotto No L'ho tirati troppo alti Cacchio di arco Non ci sta L'arco qua L'arco là Uh C'ho la enderper C'ho la enderper No L'arco non ce l'ho Mmm E ce lo facciamo noi l'arco Che cacchio ci vuole Eh basta che Oh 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 Pezzo di merda Pezzo di merda Eh muori Muori Devi morirci male Morirci male Cazzo per quanto Dobbiamo farci Una cesta In merda Noi sai che facciamo Oh Mi riesco a parare Gli stick Come era Uno Due Tre E così No Aspetta Non mi ricordo Non mi ricordo Com'era Oh mio dio Non mi ricordo Com'era l'arco Ma io non mi ricordo Ma non me lo ricordo Madonna Io non mi ricordo Ma come cacchio Si faceva St'arco di merda Era una cosa del genere Ma non riesco a capire Cosa è come Non lo so Se andarci o no Cioè Sai che vi dico Mi sono rotto le palle Mi trasporto con l'ender per là E poi lo sparo Vai Muori Mori Mori Morici male Dov'è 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 Eccolo Eccolo Muorici E vince Si Ho vinto E vai Ho vinto LineXD has won On Sky Wars Oh mio dio Ho vinto Ho vinto Ok raga Vi ho portato una bella vittoria Una bella sconfitta Scusate se ho parlato pochissimo Era difficile Spero che il video vi sia piaciuto Vi ricordo di lasciare un mi piace Commentare E iscrivervi al canale Vi ricordo Tutti i link in descrizione Pagina Facebook Twitter Instagram Eccetera eccetera E niente Ci vediamo al prossimo video Ciao ciao Di sorpresa Di sorpresa Perché noi Non gli ho Non gli ho tolto niente Non gli ho tolto niente Non ci credo Non gli ho tolto niente No gli ho tolto niente Grazie a tutti.